Buongiorno friends, oggi siamo a Garbagnate Monastero. Vi propongo una villa singola in una zona completamente immersa nel verde, introvabile sul mercato oggi. L'abitazione è completamente indipendente, ha un giardino pianeggiante che gli gira intorno su tutti i quattro lati di circa 300 metri. È stata riqualificata e edificata nel 1980, oggi necessita qualche lavoro di manutenzione. La parte abitabile dell'abitazione si trova al piano primo, dove troviamo un 3 locali con dei servizi e 2 balconi, mentre al piano terra abbiamo una spaziosa taverna, la centrale termica, una lavanderia e un bel box con basculante elettrica. Siamo a solo 5 minuti di strada dalla Como Bergamo e dalla Milano Lecco, ma completamente immerso nel verde. Thank you very much, Immobiliare Luxor, Missaglia.